vengo al mondo grazie ad uno scherzo della natura vi spiego io sono l'ultimo di sette figli il mio primo fratello si chiamava massimo che è morto prima che io nascessi mia mamma ci stava male mio padre a sua insaputa senza dirglielo per non farla soffrire l'ha messa incinta un giorno mia madre va da mio padre fa adorno ma io sto incinta il padre la guardata gli ha detto scherzetto e sono nato io quindi se mio fratello non fosse morto io non sarei mai nato ditemi se questo non è uno scherzo della natura quando ho capito di essere nato per scherzo per gioco ho deciso di vivere la mia vita in allegria e portare questa allegria più persone possibili io non ho deciso di fare il comico io scemo ci sono nato faccio il comico e creativo da quando ho finito le superiori il mio unico interesse è stato sempre creare arte così dopo vent'anni di onorata carriera posso fermare di aver scritto ed interpretato più di otto spettacoli e creato più di dieci personaggi originali utilizzando più linguaggi che spaziano dal teatro comico al cabaret dalla visual comedy al mimo grazie a tutti grazie a tutti